Hanno divelto porte, finestre e poi sono entrati devastando ogni cosa. Un colpo messo a segno in pieno giorno a San Cipriano. Una banda che ha messo a soqquadro ogni stanza, ogni angolo. Un disastro, cioè un disastro. No, altro non ho da dire, purtroppo. Più che altro i ricordi familiari di una volta, che anche quelli sono spariti. I ladri hanno atteso che il proprietario fosse uscito per andare a lavoro. Un furto studiato nei minimi dettagli. A lanciare l'allarme sono stati alcuni passanti. Sono arrivato a casa su chiamata di un passante che mi diceva: guarda che c'è una macchina strana fuori casa tua. Sono partito subito da lavoro, dove lavoro, e sono arrivato qua, ma ormai ho trovato tutto quanto sottosopra. Hanno fatto irruzioni in questa casa, ma anche nell'abitazione della nonna che è morta una settimana fa. Hanno rubato diversi monili in oro, un orologio, soldi in contanti. Dentro hanno lasciato un disastro, senza nessun rispetto per nulla e niente. Quando il proprietario è stato avvertito di movimenti sospetti vicino alla sua abitazione, ha subito allertato una sua amica. Al momento non c'era nessuno, ho chiamato una mia amica, che gli ho detto vai a dare un'occhiata, e lei è arrivata e li ha fatti scappare, e tutto lì. Lei li ha fatti scappare, ma ormai avevano, penso, già fatto il loro lavoro, il loro operato. Sono passati 25 minuti dalla chiamata all'arrivo della giovane, 25 minuti in cui i ladri hanno razziato tutto. Sul posto per le indagini i carabinieri.